Grazie ma ci vede pieni di frodo vieni e che guarda che ci viene i porcini e ci svegli ma perchè vieni di frodo c'ha quelli veloci e c'ha il caldo a tua dita cammini su carboni ardenti e cammini su carboni ardenti fieni di frodo vieni e ci vuole i porcini ti si regala la prossima ti si regala con tutti e veloci perché si andava a sciare si andava a sciare qualcuno gli dice la verità vi ringrazio vi ringraziamo sono l'uomo in poche parole eh si e di tanti fai non è come dire che è una parola purale e ringraziamo ecco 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 prossimo anno applausi grazie grazie amén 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 amén